10 5 4 3 2 1 Vai 30 Sinistra 4 Per destra 4 In e destra piena 40 Sinistra piena 30 Destra 4 Tieni 30 Destra piena 40 Destra 4 30 Destra 4 Lunga Tieni In attenzione Sinistra 3 Poi scivola Subito tornante destro Destra piena Sudosso Per attenzione Sinistra 3 Più lunga Chiude alla fine Chiude alla fine 20 Sinistra piena 30 Destra 4 Sconnesso 30 E non arrivare lunga Attenzione Sinistra 3 Più scivola Intornante sinistro Per destra 4 40 Destra 4 Scivola 40 Sinistra 4 Tieni Per destra 3 Più chiude 30 Ritardo a destra 3 Tieni In sinistra piena 20 Attenzione Attenzione Sinistra 3 Più Subito tornante destro 20 Sinistra piena 40 Dosso dritto 30 Sinistra 3 Più Attenzione Tornante sinistro A fine rail 20 Destra 4 Destra 4 lunga 40 Destra piena 30 Sinistra 4 Tieni Occhio interno 20 Destra 4 breve In accenno sinistro Per scivola tornante destro Scivola tornante destro 30 Destra piena In sinistra 4 Lunga 30 Arraide Destra 3 Più tieni 10 Sciccan doppia Entra a destra Sinistra 3 Chiude Lunga lunga 30 Sinistra 3 Tieni 30 Variante su bivio Destra 2 Più chiude In sinistra 2 30 Sinistra piena 150 Vista Scicana Entra a destra Entra a destra 20 Destra piena Per accenno sinistro E subito inversione destra 50 Sinistra piena Per Destra piena Per Sinistra piena 30 Sinistra piena 40 Tormattone sinistro 50 Destra 4 Per Sinistra 4 Per Destra 4 40 Accenno destro In sinistra 3 Più tieni 30 E qua Attenzione scivola Sinistra 4 Tieni In destra 4 Tieni 20 Ritarda Destra 3 Più chiude 20 Destra 3 Più chiude In sinistra piena 20 Tornante destro In sinistra 4 Destra piena 30 Al cancello Sinistra 3 Lunga lunga Chiude Per Destra Duplo chiude Arriva Tiene siepe Destra duplo chiude 20 Accenno destro Salta In sinistra 4 30 30 Destra 4 Tieni In taglia Sinistra 4 Tieni sporca Per Accenno destro In sinistra 4 Subito Molta attenzione Foglio Tornante sinistro Per Destra piena 30 Destra piena Sconnesso 20 Sinistra piena 20 Attenzione Tornante destro Per Sinistra piena 50 Vista Con avallo Stai a destra Sinistra 3 Più 50 Sinistra 2 Più chiude Lunga 40 Sinistra piena 30 Dosso in molta attenzione Destra 3 Più chiude 30 Tornante destro Per Sinistra piena Lunga 30 Sinistra 4 Tieni 20 Destra 3 Più chiude Per Sinistra piena 100 Vista Accenno destro Per Sinistra 3 Chiude Sinistra 3 Chiude In destra 4 Taglia Molto fango Attenzione 30 Sinistra piena 20 Accenno destro In sinistra Duplo chiude Scivola Per Destra piena Scivola 20 Foglie Sinistra 3 Più Di 23 Chiude Sporca Qua occhio le foglie Di 23 Chiude Sporca Per Inversione Destra Stretta di Leva 20 Sinistra piena Per Sinistra 4 Tieni In destra 3 Più chiude Per Sinistra 4 Tieni In sinistra 3 Più lunga Chiude Alla fine Molta Attenzione Scivola 30 Accenno destro Per Destra 3 Più chiude In sinistra In sinistra 3 Tieni 20 Attenzione In sinistra 3 Chiude Foglie In destra piena Foglie 30 Attenzione Alla staccata Non tagliare Destra 2 Più chiude Sporca Per Sinistra 3 Più tieni In destra piena 30 Sinistra 4 Tieni 30 Sporca Infrenata Red Scivola Destra 2 Più chiude Per Sinistra piena 30 Fine Ok Desse Identifica Exgo Trobe Applicant Diado Demi Diado S Diada Diado Dos ел Grazie per la visione!